Cari telespettatori, eccoci insieme e doverosamente, su vostra richiesta, pressioni, istanze, eccetera, parliamo, ovvio, venerdì con lo SPCGL delle pensioni, ma in modo particolare proprio della questione pensioni. Ci avete posto diverse domande, diverse ipotesi, ci sono state presentate anche casi singoli specifici. Se ci rimandate i vostri messaggi con il caso specifico è un po' difficile dare la risposta, perché sono tutti dei calcoli che devono essere fatti, e chi dice io ho 37 anni, 4 mesi, insomma tutto contributi versati, però interruzioni, è tutto un po' più complesso. Noi vediamo di affrontare con i nostri ospiti, ve li presento subito: Rosanna Bettella, ben ritornata, segretaria regionale dello SPCGL Veneto, e Danilo Toccane, regionale dello SPCGL Veneto, grazie anche a lei, quelli che sono i punti fondamentali in un momento di grandi cambiamenti. Allora, con chi di voi volete che cominci? Cominciamo con Toccane. Si va oltre la Fornero. Cosa vedete in questo intervento al DEF che è stato fatto, che va come punti salienti a toccare, oltre il reddito di cittadinanza, proprio la benedetta riforma Fornero che voi avete criticato tantissimo, quindi siete contenti da questo punto di vista? Come vi vedete? Che si punti per andare oltre alla Fornero, questo mi pare un impegno, un viatico che è stato annunciato per il Paese sia durante la campagna elettorale che abbiamo avuto poi con il voto che si è espresso il 4 di marzo, sia poi dopo anche con l'accordo di governo fra il 5 Stelle e la Lega. Il punto vero è che ancora oggi noi siamo nella incertezza più completa, perché le voci, le proposte, le ipotesi che vengono, è vero, indicate cambiano sempre dalla sera al mattino, non c'è un punto fermo. Tant'è vero che noi come CGIL CISL-UIL a livello nazionale abbiamo più volte sollecitato un incontro con il governo, un incontro con il Ministero del Lavoro per affrontare la complessa materia che per noi significa, come dire, vedere nel suo complesso la riforma del sistema previdenziale nel nostro Paese, perché su questo dobbiamo capirci. Un conto è quello di parlare di riforma, un conto è quello di parlare di quota 100. Allora, riforma per carità, molto utile, anche in campagna elettorale se ne ha parlato, però implica tempi molto lunghi, analisi molto attente, dilazioni eccetera. Intanto la prima cosa che era andata indigesta a tutti era stato questo discorso di andare in pensione, ma anche voi avevate osservato, tanto in là nel tempo. Certo c'erano le categorie che erano in qualche modo protette, però ci sono tante altre categorie non protette dove non sempre la persona è in grado di reggere fino all'ultimo in prospettiva. Noi sosteniamo che a partire dai 62 anni di età, 62 anni di età, è vero, si possa accedere alla pensione. Questa è la proposta molto precisa che poi tra l'altro cammin facendo, lei si ricorderà, 60 anni di età, 40 di contributi, faceva quota 100. Poi si è capito che un'ipotesi di quella natura aveva dei costi, come dire, molto alti, e di conseguenza hanno incominciato a ballare 64, 63. Oggi sembra che anche loro dicano, il governo dica 62. Benissimo. Sì. 62 può essere l'età di accesso alla pensione anticipata. Il punto dolens però è quello di agganciare l'età pensionabile ai contributi. 38 anni. Se non hai 62 e 38 anni di contributi effettivi, sottolineo effettivi, è vero, non c'è la possibilità di andare in pensione. Questo secondo noi merita un approfondimento, merita una trattativa, un confronto, perché 38 anni di lavoro effettivo, solo alcune categorie le possono avere in previsione, si possono prevedere, non so, nella pubblica amministrazione, nello Stato, in alcuni altri settori, ma lei si pensa che con la flessibilità del mondo del lavoro che c'è in Italia,
prima che uno raggiunga i 38 anni effettivi. Come la mettiamo? Con il riconoscimento dei cosiddetti contributi figurativi. Ecco, però secondo me c'è anche uno step da stare attenti, a parte che già con questa cosa qui, poveretti, non riescono ad andare avanti né indietro, perché apriti cielo, Boeri che tuona da una parte, Banca Italia dall'altra, l'Europa, quindi già questa, cioè arrivare a quota 100 secondo me sarà un parto. Però secondo me è work in progress, cioè vero che un domani i giovani avranno delle difficoltà perché purtroppo non hanno un lavoro continuativo, perché arrivare effettivamente a una somma totale di quella anche di 38, ma forse anche di 35 diventa difficile. Però se intanto c'è questo passo che può portare in pensione diverse persone, perché tanti sono quelli, sono 300.000, no, volevo dire. Poi tra 2 o 3 anni fai un altro step, però magari hai fatto digerire questo se i conti sono un po' messi meglio, perché se i conti non sono messi bene... Io la posso seguire, però dobbiamo metterci d'accordo su una cosa. Dopo ti faccio così. Si è creata una forte, una grande aspettativa fra la gente, in modo particolare al mondo del lavoro. Noi stiamo parlando di pensionandi. Non è ancora chiaro quando questo provvedimento dovrebbe partire. Doveva partire ieri. Poi doveva partire il 1° gennaio del 19, marzo del 19, aprile del 19. Secondo lei lo slittamento dei tempi di quando questa norma potrebbe partire, per rispondere anche ai nostri telespettatori, i quali come vengono nelle nostre sedi vi subisseranno anche voi di richieste. Il punto vero è che non quadrano i conti. Non quadrano i conti. Per noi non quadrano i conti perché il contributo è vero effettivo lavoro, ad escludere i contributi figurativi che si possono accumulare durante il periodo della malattia, dell'infortunio, della cassa integrazione, della disoccupazione, per le donne l'uso della legge 104, la maternità, cioè questo periodo di contributi, è vero, diciamo così, figurativi, ma che fanno parte della vita di ognuno di noi. Alla fine della giostra, se non vengono considerati, significa che prima di raggiungere i 38 anni effettivi, lei si pensi con la flessibilità che le dicevo prima del rapporto di lavoro quando li raggiungeremo. Per cui diamoci una calma, incominciamo a ragionare perché non si vuole passare al confronto e sembra che la trattativa la si faccia fra 5 Stelle e Lega, è vero, senza il coinvolgimento dei sindacati, senza il coinvolgimento dei rappresentanti e delle forze sociali nel nostro Paese. Per cui c'è un punto molto vero. Oggi come oggi non siamo in grado di dare risposte, ma perché a monte non c'è assolutamente alcun ragionamento. Il comportamento in progress che lei diceva lo si può anche affrontare, noi non diciamo mica no, però il problema è che dobbiamo offrirci delle reciproche garanzie, di modo che la gente sappia qual è il percorso. Oggi nessuno di noi è in grado di dirglielo. L'unica roba che sappiamo è che con il 1° gennaio del 19 la Fornero troverà applicazione per quanto riguarda l'innalzamento dell'età per l'accesso alla pensione di vecchiaia. Questo è il punto certo. Il punto incerto rimane tutta l'operazione, che siamo qui anche oggi a parlarne, ma lei capisse bene anche la difficoltà che abbiamo noi, perché, le ripeto, ogni giorno cambiano le carte in tavola, cambiano in rapporto anche a quelli che sono i soldi da spendere. Questo è il punto. Che non vogliono, perché se noi diciamo, signora, le dico un'ultima cosa, che non solo 38 anni di lavoro effettivo, ma tutto il conteggio per determinare l'importo della pensione sarà fatto con il sistema contributivo. Sa cosa significa questo per milioni di lavoratori? Che la loro pensione sarà di circa 200 euro al mese di meno rispetto a quella che è la pensione attuale. Di conseguenza la prospettiva è quella di costruire molto probabilmente più persone in pensione, ma con degli assegni molto ma molto ridotti. Domando e chiudo, accederanno poi dopo i lavoratori a questa pensione anticipata, a questa pensione di anzianità? Perché è fin troppo evidente che se l'assegno è basso la gente resterà a lavorare e di conseguenza il binomio
andate in pensione perché così diamo lavoro ai nostri giovani, si infrangerà. Senza dubbio, però voi state parlando di cose che se già la proposta 100 del governo, tutte le forze dell'opposizione la reputa inaccettabile, improponibile, non si deve toccare la Fornero, la proposta ulteriore che fate voi risulterebbe addirittura aberrante, insostenibile. Io dico passaggio per passaggio, perché se già questa, che è una proposta intermedia, importante per carità perché va a toccare scardinare questa benedetta riforma Fornero che non piace a nessuno, a parte a chi non ha problemi, è ovvio che una proposta più forte come la vostra, auspicabile, perché certo che tutti vorrebbero poter avere meno anni, più pensione, andarci prima, avere più scelta e tutto, è normale, ma non ce lo farebbero passare nessuno, cioè, e dopo vi chiedo commento quanto dice Boeri, che ha trasalito, ha detto impossibile parlare di quota 100, impossibile di aumentare le persone che vanno in pensione. Allora, quindi Boeri da buon economista lui ha fatto i conti, ha messo in evidenza i numeri, poi su certe valutazioni abbiamo sempre criticato con molta tranquillità le cose che non ci andavano di quello che Boeri annunciava, però che in effetti non ci sia assoluto parallelismo tra l'andata in pensione e il posto per il giovane. Credo che questo, per le mansioni più che altro che vengono però svolte. Siccome invece viene passata come il fatto che uno va in pensione e senz'altro ci sarà e diamo il lavoro ai giovani, no? Però in un'azienda del privato di fatto se io ho 3 persone che vanno in pensione con 3 ruoli, a meno che non siano ruoli superficiali che hanno stati tenuti solo in piedi per questo. Infatti non sappiamo quali saranno le persone che andranno. Senza dubbio in linea di massima viene la necessità di sopperire con altre risorse che altrimenti non ci sarebbero. Allora, ecco, intanto, non è così intanto comunque, ecco, su quello che dice Boeri, sul fatto che questa operazione costa 100 miliardi, no? Parlava... Sì, circa. Perché l'aumento del numero dei pensionati comunque è un aumento della spesa pensionistica. L'ingresso, se anche fosse vero alla pari l'ingresso dei giovani questi comunque quando si inizia un lavoro la contribuzione è anche più bassa, no? Lo stipendio è più basso, per cui non siamo alla pari, addirittura la previsione è che, no, la realtà è che ogni persona in pensione comporta 2 giovani appena assunti. Ma quindi voi vorreste che non andassero in pensione? No, allora la nostra strada l'abbiamo perseguita da quando è uscita la legge Fornero, fin dal giorno dopo, proclamando uno sciopero unitario che ci viene anche su cui veniamo anche accusati di aver fatto solo 3 ore di sciopero. Sì, è stata una cosa blanda. Va bene, ma questo è vero, perché anche gli stessi parlamentari del tempo hanno detto avreste potuto fare il disastro. Allora, dopo quello sciopero che ha comunque fatto emergere chiaramente la nostra posizione di disaccordo rispetto a quella riforma, noi abbiamo costruito una piattaforma e presentata al confronto col governo, proprio come affrontare i danni o comunque quello che noi vedevamo che non andava della riforma Fornero. Il confronto anche là abbiamo fatto fatica ad ottenerlo, l'abbiamo ottenuto con mobilitazioni, con richieste continue eccetera, fino a che l'abbiamo messo e dei risultati in questi anni li abbiamo ottenuti, è che adesso sembra, no, che c'è la legge Fornero e non c'è niente in mezzo e tutto si riparte da molte proposte. Allora, molte proposte, questo che dicono vengono tenuti inalterate determinate conquiste. Molte proposte, vuoi leggere? Un attimo, si leggo il messaggio, poi vedo la parola, sennò dopo ci arrivo. Sono un vostro iscritto da anni e spero che questo governo, su cui confido molto, faccia tutto quello che i precedenti non hanno mai voluto fare solo per interessi personalistici. Cosa ne pensate? E poi alle pensioni più basse metteranno finalmente mano se l'Europa dei capitalisti non blocca tutto. Guido da Oriago. Benissimo. Allora, qua ci sono più di qualche problema. Comunque, quello che stavo dicendo, ecco,
Perché in questa, come diceva bene Danilo, ridda di informazioni che abbiamo, no? Sui giornali, annunci dei governanti, ma non c'è una proposta chiara, non c'è scritto niente. Noi appunto invece vorremmo confrontare la nostra proposta che abbiamo nella piattaforma, che abbiamo riscritto anche nel documento congressuale. Noi siamo a congresso in questo periodo, anche nel documento congressuale sono ben chiare. Una parte, dicevo, l'abbiamo ottenuto con l'APE sociale, no? Con tutta una serie di categorie di persone che hanno potuto andare in pensione con un anticipo pensionistico messo dallo Stato, quindi pagato dallo Stato, fino al raggiungimento dell'effettiva età pensionabile. E penso a tante donne che hanno potuto farlo, soprattutto quelle che svolgono il lavoro di cura negli ospedali e nelle case di riposo. È un risultato quindi siete contenti, che noi rivendichiamo, allora, è inutile stare a rivendicare, io dico dovete essere d'accordo oppure no, perché dire l'avete fatto voi, l'ha fatto Tizio, il problema è adesso quota 100 messa là così, senza andare a verificare chi è che ne usufruisce davvero. Come diceva Danilo, abbiamo già visto quale sarà chi ne potrà usufruire e invece chi ci rimetterà e non potrà ancora una volta andare in pensione. Noi siamo per difendere le persone più in difficoltà, no? E che hanno situazioni davvero pesanti. Qua non si parla più di lavori gravosi, non si parla più di lavori particolari, ma è tout court. E quindi, siccome i soldi però sono quelli, no? Sarà l'operaio del nord, il dipendente pubblico, ma saranno poche le donne, perché poche donne a 62 anni hanno 38 anni di contributi, sia perché magari sono stati a casa per i figli, hanno avuto carriere lavorative più brevi, sia per tanti anni di contributi figurativi di cui non sappiamo. C'è chi dice saranno 2 anni di contributi figurativi, chi dice nessuno, eccetera, perché stanno veramente facendo, perché poi fare le sparate e dire tutti quanti vanno in pensione quota 100 e dopo invece ti ritrovi che questa è una promessa che non riesci a mantenere, e allora stanno davvero Un'altra, l'hanno detta l'altro giorno, è quella dei 41, con 41 anni si può andare in pensione. Ecco, per esempio, 41 anni, indipendentemente dall'età, è dentro la nostra piattaforma. È una nostra richiesta. Ma allora siete contenti perché l'hanno seguita? Noi ci confrontiamo con tutti i governi rispetto alle proposte, ma chiare e scritte. Quindi questa è stata, ci sono state cose se facessero che vanno in pensione tutti con i 41 anni, risponderebbe a una nostra richiesta. Va bene, è una proposta che abbiamo fatto noi. Allora, però torno al concetto di prima. Siamo d'accordo con i 41 anni? Certo. Domanda: contributi effettivi e i contributi figurativi, visto che lei ha fatto la domanda, le lo spiego. No, cosa sono I contributi figurativi sono esattamente questi, che quando un lavoratore inciampa sulla disoccupazione, tu hai l'indennità di disoccupazione, o la NASPI, che dir si voglia oggi, ma hai anche l'accredito contributivo, non dal punto di vista economico, ma dal punto di vista dell'anzianità. Perché tu, disoccupazione, cassa integrazione, le ho detto malattia, infortunio, una volta servizio militare. Ammetti che adesso ristabiliscono il servizio militare di 10 mesi per i nostri ragazzi, cosa aberrante per quanto mi riguarda, ma ammettilo. Durante quel periodo di servizio militare il giovane matura contributi figurativi, le donne che chiedono i permessi per le cure, eccetera. Tutto questo, alla fine della giostra, durante una vita lavorativa di 40 anni, quanti anni saranno? 2, 3, 4 anni che uno può avere questa configurazione di accredito contributivo? Quelli che hai perché hai lavorato, quelli che hai
perché hai avuto queste prestazioni che le ho detto, la somma fa 41. Allora c'è stato uno scontro violentissimo su questo. È vero, quando Salvini disse allora tutti i contributi figurativi devono essere accreditati, io ho tirato un sospiro di sollievo, premesso che Salvini mi sta di traverso, ma al di là di questo, noi dobbiamo capirci sulle cose. Allora, le cose sono queste, contributi figurativi. Poi ce n'è una vera signora, ed è questa la base di calcolo sulla quale si determina l'importo della pensione. Perché se tu vai in giro oggi e le pensioni operaie sono 1.300-1.400 euro al mese quando ti vanno bene, non di un edile, ma di un metalmeccanico che ha un lavoro in una fabbrica di Marghera come il chimico, la paga, la pensione va attorno ai 1.400 euro. Se alla gente cominciamo a dirgli guarda che facciamo una base di calcolo tale per cui alla fine della giostra il tuo assegno, come si dice, deve essere decurtato di 150-200 euro, io non credo che la gente andrà in pensione con i 62 anni o con i 41, perché si fanno una mano di conti. Certo, giustissimo. Allora, valutazioni che devono essere Questo fatte. È il punto. No, infatti io dopo le do la parola. Dopodiché volevo rispondere all'amico di Oriago. Noi non è che ce l'abbiamo, io rispetto il voto degli italiani. La maggioranza oggi è Lega, Movimento 5 Stelle. Noi come organizzazione sindacale però stiamo alle cose. Come dice Rosanna, noi abbiamo una piattaforma scritta che salvaguarda per esempio questi aspetti che le ho detto, ma tra l'altro le ho anche detto per esempio 62, siamo d'accordo. Non era la nostra posizione originaria, siamo d'accordo. Il problema è che invece i soldi girano, ora lascia stare le sparate. Quando dice il governo 10 miliardi che sono a disposizione vanno per la pensione, dice il sindacato, andiamo a vedere dove li mettiamo questi 10 miliardi. Perché se poi dopo tu dici che allora bisogna mettere in discussione altre forme di previdenza e di assistenza che abbiamo nel nostro paese, allora la partita si fa difficile. Io vi interrompo, altre forme di previdenza e assistenza. Riprendiamo da qua subito dopo la pubblicità, quindi restate con noi tra pochi secondi.